Il mito in casa voglio essere io. No, questo non l'ho detto. L'ha detto, l'ha detto. Quando? Non me lo ricordo. L'ho detto così? E rimasce sul cielo che ti dita. Ma pure la poesia! Guetum! Dante! Bene, non dico bene. Qual era la parola dell'anno scorso? La parola in Sardegna dell'anno scorso che diceva. Allora, nipotini, buongiorno. Facciamo anche noi gli auguri al nonno di Greta Rossetti in ottima forma. Eccola qui con per lavattiero Federico Massaro scatenati ieri. Ultime clip queste. Giusto per far vedere anche Mirko Brunetti le mosse. E con questa maglietta nera. Invece passiamo dall'altra parte d'Italia. A Roma c'è Anita Olivieri che non si è depressa perché non ha partecipato al party. C'erano tutti, tranne lei praticamente, Sergio Falsone. E è rimasta a casa a farsi la maschera. Solita maschera tigre. Vi lascio così. Chiudiamo invece con Rosy Chin. Ciao!